vergogna, io urla implorante perdono e pietà. Delinquente! Piccolo cialtrone, delinquente ladro! Hai veduto in che stato il mio salotto? Il mio salotto! Il mio bel salottino! Il più elegante, il più curato dell'intero quartiere! Una seggiola capovolta, una sopra l'altra, come degli abbattemuti di un rigattiere di Portobello! E questo non è tutto, vero Grizzly? Non è ancora tutto, ma signore! Il vero peggio deve ancora venire! Vero cocco! Peggio? Non fare l'innocentino con me! Tutti questi anni ho creduto di avere un amico accanto a me. Non sapevo di abitare vicino a un bandito, al topo d'albergo, uno scassinatore. Oh no, non ti prego, no. E questa è la ricompensa, vero? Dopo anni in cui mi sono preso cura di te, anni in cui ti ho spazzato e pulito questa stanza. Perché eri troppo cialtrone per farlo da te. Venire a rubarmi i migliori mobili per fare impressione sulla tua nuova amichetta e su suo padre. Oppure ti hai aiutato anche lei. È un caso disperato. Stai zitta! Non voglio neanche saperlo, non me ne parte niente. Ho capito, sai, ho capito. Quello che devi aver pensato di me dietro le mie spalle. Non dir niente ad Harold del nostro fidanzamento, mi raccomando. È meglio non fidarsi di lui. Non è un amico con cui fidarsi. Va bene finché gli si può fregare qualcosa. Che schifo. Sai benissimo che non è vero. So solo che sono stato l'ultimo a saperlo, ecco quello che so. E mi è toccato scoprirlo in una stanza piena di estranei. Io, che sono stata a sentire le tue disgrazie fino alle 5 del mattino per anni. Consolare il tuo ego infranto. Vorrei sapere chi ti avrebbe sopportato. Tutte quelle tue storie di tedio sulle donne, ore e ore di sfoghi da uccidersi. La noia, la pazienza. Come se nessuno avesse guaio di fuori di te. Ti ho regalato le ore più belle della mia vita e tu... Una povera pazza, ma non lo vedi? Lascia stare che crepo. Oh, creperai tu, porca! Sei una donna, una cattiva, una criminale! Ricordati di quello che hai fatto alla signorina Ferdinand di sopra! È colpa mia se era ubriaca. E poi con te è meglio non parlare per non lordarsi la bocca! Ma attento, carina, ti casca la scimmia! E infatti quello che posso dire del tuo fidanzamento è questo, che tu e quella scema venuta dalla luna siete fatti l'uno per l'altro! Che cieli, si sono rotte le acque! Stai tranquillo, non la tocco! Mi devi rendere le mie cose, poi esco da questa porta e non mi vedi più. Mi hai sentito, Brisley? Rendimi le mie cose subito o chiamo la polizia! Ma non essere ridicolo! Numero 1. Preziosa poltroncina 700 rococò veneziano, laccata verde e oro, con braccioli e spalliera finemente intagliati. Oh. Numero 2. Piccolo sofà in stile con la suddetta poltroncina, tappezzato in raffinata seta verde e smeraldo. Oh. Numero 3. Vaso Limoges, color blu cobalto, datato 1809, decorato con un piacevole fregio di candide peonie, con sfumature tendenti al cilestrino. Oh. Hai preso persino i fiori. Torno tra un minuto per la poltroncina. Questa è la fine della nostra amicizia, Wesley. Non ci parleremo mai più! Lo sai quanto valeva questa statua? Lo sai? Più denaro di quanto tu riuscissi a vedere in tutta la tua vita, anche se riuscissi a vedere ogni pezzo di quell'ammasso di ruggine e metallo che ci cappelli per sculture. Temo che dovrò farti a pezzi. Sì. Credo proprio dovrò ucciderti. Sì. Ti farò piccoli come tu. Occhio per occhio. E rottura per rottura. Rottura per rottura!